Salmo 17. Te amerò io, o Signore, fortezza mia. Il Signore mia fermezza e mio rifugio, è mio liberatore. Il mio Dio, mio soccorso, è in Lui spererò. Protettor mio, è mia potente salute, è mio difensore. Loderò e invocherò il Signore, e sarò liberato dai miei nemici. Mi circondarono i dolori di morte e i tormenti di iniquità mi atterrirono. Mi circondarono i dolori d'inferno, mi impigliarono i lacci di morte. Nella mia tribolazione invocai il Signore e al mio Dio alzai le mie grida. Ed egli dal santo tempio suo esaudì la mia voce. E il gridar ch'io feci dinanzi a lui, alle orecchie di lui arrivò. Si commosse e fu in tremore la terra. Agitate furono e scosse le fondamenta delle montagne, perché egli era sdegnato con essi. Dall'ira di lui saliva il fumo, e fuoco ardeva nella sua faccia. Da questo furono accesi i carboni. Abbassò i cieli e discese, e una nebbia caliginosa era sotto i suoi piedi. E salì sopra i cherubini, e sciolse il suo volo, volò sulle ali dei venti, si occultò nelle tenebre, nel padiglione che d'ogni parte il copriva, che è la nera acqua delle nubi dell'aria. Al fulgore di sua presenza si sciolsero le nubi, e ne venne grandine e carboni di fuoco. E tuonò il Signore dal cielo, e l'Altissimo vociò, grandine e carboni di fuoco. E vibrò sue saette e li dissipò. Mandò in copia le folgore e gli atterrì. E si rendettero visibili le sorgenti delle acque. E si scoprirono i fondamenti della terra. Per effetto di tuo minaccio, Signore, per effetto dello spirare del fiato dell'ira tua, mi porse la mano dall'alto e mi prese, e dalle molte acque mi trasse. Liberommi da potentissimi miei nemici e da coloro che mi odiavano ed erano più forti di me. Vennero sopra di me repentinamente nel giorno di mia afflizione, ma il Signore si fe mio protettore. Trassemi fuori all'aperto e mi fece salvo, perché egli mi amò. E il Signore renderà a me secondo la mia giustizia, renderà a me secondo la purezza delle mie mani. Perché io seguitai attentamente le vie del Signore ed empiamente non operai contro il mio Dio. Perché io ho davanti agli occhi tutti i suoi giudizi e i suoi comandamenti non ho rigettati lungi da me. E sarò senza macchia dinanzi a Lui e mi guarderò dalla mia iniquità. E il Signore renderà a me secondo la mia giustizia e secondo la purezza delle mani mie, che i vede con gli occhi suoi. Col santo tu sarai santo, con l'uomo innocente sarai innocente, con l'uomo sincero sarai sincero, e con chi malfa tu sarai malfacente. Perché tu salverai il popolo umile e umilerai gli occhi degli orgogliosi. Perché tu, Signore, la mia lampada e luce. Dio mio, rischiara tu le tenebre mie, imperocché per te sarò tratto fuori dalla tentazione e col mio Dio sormonterò le muraglie. Immacolata è lei la via del mio Dio, le parole del Signore sono provate col fuoco, egli è protettore di tutti quelli che sperano in Lui. Imperocché chi è Dio fuori che il Signore? E chi è Dio fuori che il nostro Dio? Dio che mi cinse di robustezza e la via che ho batto rendetta immacolata, che fece i miei piedi simili a quei dei cervi e in luogo sublime mi ha collocato, che insegna alle mie mani la guerra e tu le mie braccia facesti quasi arco di bronzo. E mi desti in mia difesa la tua salute, e la destra tua mi sostenne.
e la tua disciplina mi corresse in ogni tempo, e la tua disciplina stessa mi istruirà. Tu allargasti le vie ai miei paesi, e le mie gambe non vacillarono. Terrò dietro ai miei nemici e li raggiungerò, e non tornerò indietro finché siano consunti. Li abbatterò e non potranno più reggersi, cadranno sotto i miei piedi. E tu mi cingesti di valore per la guerra e facesti cadere sotto di me quei che si levavano contro di me.